Un giorno, un giorno il mio sogno si avvererà. Una notte ti sveglierai e scoprirai che non è mai successo. Sei c'hai girato intorno, non si è avverato e sei diventato vecchia. Non ha funzionato, ma tanto tu non lo avresti mandato in porto comunque. Dio ha messo la felicità dappertutto e ovunque, in tutto ciò di cui possiamo fare esperienza. Abbiamo solo bisogno di cambiare il modo di guardare le cose. Un giorno, un giorno, un giorno, un giorno. Un giorno, un giorno, un giorno.